Previsioni meteo per martedì 5 febbraio. Al nord nubi sparse con ampie schiarite in riviera Ligure, sulle Dolomiti, Sereno, Altrove. Al centro nubi sparse con ampie schiarite sul Gran Sasso, Sereno, Altrove. Al sud nuvoloso con locali aperture sulla dorsale Calabra, coperto con pioggia debole sul Catanese, nubi sparse con ampie schiarite altrove. Venti moderati, mari generalmente molto mossi, temperature stabili.